Prendiamo qualche minuto per capire qual è il nostro mestiere. Sapete qual è il vostro mestiere? La questione può sembrare impertinente, naturale, tutti sanno cosa fanno, eccetera. Non è così semplice. Il nostro mestiere è quel che fa venire da noi i nostri clienti, cosa e perché loro rimangono fedeli, cosa fa che loro vengono da noi. Risposta semplice, loro pensano ottenere del valore attraverso i nostri servizi, attraverso quel che noi gli proponiamo, oggetti o servizi. Ma allora la questione è cosa è il valore? Il valore non sono le spese. Io posso spendere molto tempo, denaro, materie, tecnica per fabbricare questa matita o a birra o questa matita. Sì, le spese sono obiettive, ma non è questo che crea il valore. Il valore è il fatto che qualcuno guarda questa matita e dice ah, io voglio di utilizzarla, mi piace, mi fa piacere. Ecco, se qualcuno accorda del valore a questo, questo ha del valore nella nostra società. Se nessuno si interessa alla meraviglia che ho pensato creare, ebbene ho perso del tempo e non ho creato valore nella nostra società né per gli altri né per me, al contrario. Allora, il valore non sono le risorse materiali che si spende per fabbricarle. Per esempio, un secolo fa, mio padre, che vi presento, era a Firenze, ha incontrato il senatore Comparetti, ha utilizzato una matita come questa, della carta, per fare questo ritratto, che trovo assai impressionante. Ha incontrato anche delle belle fanciulle e ha fatto questo altro ritratto. E anche questo. E in ogni ritratto la tecnica è più o meno la stessa, ma il risultato è differente, ci dà un'altra emozione. 40 anni fa un altro artista, il pittore e scultore greco Costi ha visto la mia moglie e gli ha fatto questo ritratto con le stesse matite e la stessa carta che Michele Portner, mio padre. Se ha piacere a guardare questi ritratti, allora questi ritratti hanno del valore perché l'artista avrà riuscito a trasmetterci attraverso gli anni e la distanza l'emozione e il piacere che lui aveva. Se noi siamo indifferenti all'arte, alla pittura, allora noi possiamo dire hanno sprecato delle matite, si poteva scrivere con questo e della carta. Non è la mia posizione, naturalmente, ma voglio dire che il mestiere del creatore è di utilizzare naturalmente delle risorse materiali, del tempo e organizzare queste risorse materiali, in questo caso organizzare la posizione di ogni pezzettino di matita sulla carta è un'organizzazione nello spazio. Organizzare anche i differenti materiali che sono stati utilizzati, le macchine, i talenti degli uomini, dare voglia ai differenti talenti di lavorare insieme, insomma, e essere un capo d'orchestra, sì. E questo fare creare del valore. E le tecniche cambiano completamente. Una volta per poter ascoltare della musica bisognava portare con sé un grammofono. Dopo c'erano i dischi neri, grandi, più piccoli. Dopo sono apparsi i CD, le tecniche completamente differenti. Ma il
Il mestiere, se si lo definisce da quel che aspetta il cliente, è sempre lo stesso. Io vorrei avere la libertà, il piacere di ascoltare della musica quando voglio, non importa a che momento e in qualsiasi luogo dove io sono. E dopo ci sono stati i download e si è caricato della musica così, non c'è più oggetto. Dunque, dal punto di vista economico si dice siamo passati dall'industria ai servizi, ma dal punto di vista del cliente è sempre la stessa cosa. Allora, dobbiamo scegliere, definire il nostro mestiere dalle nostre tecniche, ma le tecniche cambiano tutto il tempo. Allora, noi rischiamo di perdere i nostri clienti perché si è continuato a vendere della tecnica quando loro cercavano di ottenere del piacere. Dunque dobbiamo capire che tutti i mercati sono dei mercati della speranza di ottenere un certo piacere, quel che è il valore per noi, è subjettivo. Allora il mestiere, il vero mestiere, è avere abbastanza empatia per indovinare quel che il cliente aspetta, quel che gli farà piacere. E dopo organizzare come un capo d'orchestra le differenti risorse, i talenti e mettere tutto questo in un certo ordine, in un sistema, una visione sistematica che si deve avere per produrre il valore. Il valore è prodotto dalla qualità delle interazioni fra oggetti, la carta e la matita, fra le persone, i differenti talenti, i differenti arnesi. E tutto questo crea una proposizione di valore. Se noi si è avuta abbastanza empatia, abbastanza talento tecnico, allora il cliente potrà godere quel che noi gli proponiamo. Se noi abbiamo, terza parte del mestiere, la capacità di comunicare con pedagogia per far sentire al cliente e dargli fiducia, la fiducia è essenziale, vi prometto tante cose, ma sono credibili o no? Se c'è la fiducia, se c'è la pedagogia, il cliente capirà che lui può sperare avere del piacere comprando quel che noi gli proponiamo. Allora il nostro mestiere sarà solido e resisterà ai cambiamenti. Se noi vogliamo continuare a definire il nostro mestiere dalle tecniche, allora le tecniche cambiano e a un certo momento un nuovo attore arriverà e noi saremo disintermediati, in particolare spesso un nuovo attore che viene del digitale, che capirà cosa, meglio di noi cosa aspettano i nostri clienti e che farà una proposta al nostro cliente di un piacere superiore ottenuto sfruttando meglio le risorse disponibili. Ecco, noi dobbiamo scegliere fra continuare a collaborare con i nostri clienti e portargli del piacere o sparire probabilmente. Mi sembra che è facile scegliere. Continuiamo, ma con empatia. L'empatia è più importante che le conoscenze tecniche.